150 anni trascorsi all'insegna della ricerca, dell'innovazione, oseremmo dire un'evoluzione di un DNA scientifico, quello della Carpene Malvolti. Aggiungerei anche etico, in quanto quello scientifico è esattamente pertinente a quello che è la nostra mission, a quella che è la nostra attività imprenditoriale da sempre, sin dal nostro esordio nel 1868 con Antonio Carpenè, il capostipite, esso stesso, insomma esso fu il primo a essere lo scienziato che ha creato le basi della viticoltura in Italia, lo studio dello spumante, interloquiva con i mostri sacri del tempo, con Pasteur, con Liebig, con Keck, insieme studiavano, indagavano e insieme partorivano quelle che erano le basi, che poi sono state le basi della viticoltura e dell'enologia di oggi. Bene, questa è l'occasione appunto in cui ricorrono i nostri 150 anni e riteniamo proprio che i due binari fondamentali su cui si è appoggiata l'attività di impresa siano stati appunto quello, il DNA più scientifico, che è poi caratteristico di ogni generazione, tutte le 5 generazioni che fino ad oggi hanno accompagnato lo sviluppo dell'azienda, e aggiungerei appunto il DNA etico, l'impegno verso il territorio, verso il rispetto verso i viticoltori e non ultimo l'impegno verso la formazione delle generazioni, l'impegno verso la promozione della cultura del vino. Non intervenire sulla proprietà della terra, sull'acquisto di terreni, ma lavorare scientificamente sul prodotto della terra. Sì, fa parte appunto dell'impegno etico che è voluto e sancito da un impegno con i viticoltori, voluto da Antonio Carpenè, quello di non acquisire il terreno vitato, ma di aiutare alla coltivazione del terreno vitato, aiutare a formare gli agricoltori del tempo, i viticoltori poi, e intervenire in queste scelte, rispettare il territorio in questo senso e rilasciare a noi il compito di trasformare questa materia prima nel modo più eccelso possibile, nel modo più scientifico possibile. Bene, in questo senso ci siamo divisi i compiti con il territorio e con l'attività imprenditoriale. La logica era del quisque sum, no? Ciascuno il suo, ciascuno ha la propria capacità e le proprie competenze. Bene, questo è un impegno, fa parte del nostro impegno etico, storicamente etico assunto, che poi è sintetizzato nella nostra mission, fatta da due semplici parole, scienza e coscienza, appunto quello che si diceva prima, il DNA scientifico e il DNA etico. Un brand che si riconosce nell'asse produttivo Conegliano Valdobbiadene, portato in 60 paesi e 5 continenti. Sì, vero. La nostra attività, la nostra precipua attività è impegnata nella produzione dello spumante, in modo particolare del Prosecco Superiore, appunto proveniente dal Conegliano Valdobbiadene, che oggi è presente con il proprio marchio in 60 paesi, in tutti e 5 continenti. È altresì vero che la cantina Carpenè nasce come casa spumantistica e anche come casa distillativa. Da sempre noi spumantizziamo e distilliamo le uve provenienti da questo territorio, per cui sempre alla base di tutto c'è il ragionamento fatto sulla produzione e sulla valorizzazione del territorio e dopo chiaramente la trasformazione in prodotti che, in modo particolare con il Prosecco, che ci permettono oggi e permettono a tante aziende oggi di raccogliere i frutti dopo 150 anni, dopo che Antonio Carpenè per primo inventò questo prodotto e lo presentò nel 1873 alla prima fiera internazionale che avvenne a Vienna. Bene, questo è solo un privilegio, poterlo raccontare nell'anno in cui il 150esimo speriamo possa coincidere con quello che sarà il riconoscimento dell'UNESCO, che dovrebbe intervenire in favore del territorio di Conegliano Valdobbiadene nel luglio 2018. Sarebbe una congiuntura astrale e formidabile, quella che accompagnerebbe il nostro anniversario, il 150esimo, con il riconoscimento dato a questo territorio. Grazie ad Antonio che ci ha creduto per primo. Non solo Vienna, ma anche il Pozzo Carpenè di Milano, atto innovativo nella comunicazione. Fu un'intuizione di Ettile Carpenè, la seconda generazione, che giovanissimo, appena ventenne, decise di fare comunicazione e di trasformare l'idea di una piazza del Veneto, tipica del Veneto, con il simbolo di questa piazza, un pozzo appunto, una sorgente di vita in tutti i sensi, e di portarlo in una sorta di attività espositiva appunto in questa fiera importante, una delle prime fiere della città di Milano. Antonio prima e Ettile avevano il senso della comunicazione. Ettile lo trasformò poi in tante altre occasioni, una su tutte nel 1924, quando decise per primo di riportare in etichetta per la prima volta al mondo la parola Prosecco. La descrizione era il Prosecco amabile dai colli di Conegliano, non era una denominazione, ma era un'interpretazione
del territorio, che lui trasferì in etichetta. Bene, il dono che ci ha regalato appunto Etile Carpenè, la seconda generazione, fu proprio questo: non solo l'arte scientifica di produrre vino, spumante, di lavorare intorno ai distillati, ma anche di comunicare. E un altro importante tema comunicativo fu l'introduzione di una bottiglia a forma di zucca, sempre creata da Etile Carpenè, la seconda generazione, in cui introdusse appunto la grappa da Prosecco, che oggi è sempre più che apprezzata, e la introdusse in una forma di vetro che rappresentava la zucca. Era la zucca con cui i contadini andavano nei campi a lavorare, che usavano come serbatoio di energia, di acqua, perché la scavavano e mettevano appunto molto spesso acqua e qualche volta anche acqua fortificata. Bene, lui riprese l'idea. Sono tutti passaggi storici che noi intendiamo rivitalizzare, riprendere durante l'anno del 150esimo e raccontarli a chi non li ha vissuti e a chi non li ha mai ascoltati. Dopo 150 anni l'azienda continua nel suo impegno etico. Impegno etico costante e permanente, voluto ancora una volta in questo caso dalla quarta generazione Etile Carpenè, che in occasione appunto della nascita della sesta generazione, la nipotina Etilia Carpenè La Rivera, ha deciso di dedicarle sin da subito una botte dove custodire per i prossimi 21 anni, perché ha deciso appunto che quella botte si aprirà solo quando Etilia Carpenè La Rivera avrà appunto 21 anni, di dedicarle una botte con dentro del brandy speciale creato da lui, traendo spunto da quello che la sua conoscenza scientifica in ambito del brandy. A lui è stata dedicata appunto la produzione di questo segmento della produzione aziendale. Bene, e in questo caso questo impegno etico va in direzione della nipotina, ma simbolicamente va in direzione delle nuove generazioni, per promuovere ancora una volta la cultura e la formazione. E sempre in questo senso, sempre alla nipotina Etilia Carpenè La Rivera, il dottore Etile Carpenè ha dedicato la prima borsa di studio internazionale, che verrà data per la prima volta a settembre del 2018, appunto sempre nell'anno del 150esimo. Quindi impegno etico verso tutti e non soltanto appunto verso la nipotina, verso cui chiaramente c'è un legame affettivo che va ben oltre l'impegno etico.